Chiara? Vuoi stare vicino Chiara? E salute! E salute! Mi amore tu dormivi la mamma non te l'ha fatto comprare, dopo andiamo, mangi un po' di forno intanto qua. Stai a tutti qua accanto a Chiara? Vai, vieni qua da mangiare. Bella! Dai Gabriele! Poi giù dietro a Ricchi, bravo Gabriele. Buon giorno! Bravo! Bravo amore! Gaby! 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 Gaby!